Festivale internazionale della poesia di Milano. Io sono Anna Fresu e la poesia che vi dirò si chiama Ode all'imperfezione. Canto la ruga, il neo, la cicatrice, ogni traccia lasciata sulla carne. Canto il corpo che cambia e la bellezza che mai non corrisponde. Canto il passo del tempo, il suo fluire, le scintille lasciate per la via, la scia di ciò che fumo, il suo mutare, l'essere sempre altra, il suo sfuggire ai canoni, alle leggi, all'immanenza. Canto persino il dubbio, l'incertezza, il pensiero che oscilla e che vacilla, che non riposa su conquiste passate. Canto l'eterno cercare indefinito. Canto l'errore, il torto e il suo perdono. Canto ogni cedimento alla passione, all'ancora incompleta della nostra ragione. Canto lo sguardo che coglie e ricompone in frammenti imperfetti l'armonia.